Il giorno che ci batti fra nevica, siamo il mondo nuovo come l'America, se rappiamo tutti in mano c'hanno la stedicam, i tuoi amici vorranno una replica, dacci il braccio ti facciamo la dedica, ogni altra tua richiesta patetica, tu chi sei per farmi la predica, chi ci chiama fake farnetica, ci critichi non c'entra con l'etica, il mio terzo dito è la tua segnaletica, questa merda per te è tetraedica, io c'ho tanta merda fuori, tu ne hai poca dentro, non rallento, so che c'hai soldi, no talento, se parli male ti si schioda il mento, come se provi a ingoiare coca e mentos, ma ti prende male, che non sto capendo, non la puoi fermare sta combo da cento, e invece che guardare il mio comportamento, smetti di rappare, c'è collocamento, so tutto sulle donne fra, come Almodovar, tu ancora ci limoni come al campo o scuola, provi a seguire le mie orme, ma manco suona, sei la mia copia deforme, sei Uncle Dolan, sulla base George Best, Gianfranco Zola, voi manco passate il test al banco prova, white o purple, bianco o viola, fumo un grammo ogni quarto d'ora, perdi il sonno zio, giorno dopo giorno scrivi, io mi aggiorno, due o tre volte al giorno come i porno streaming, senza rime, non restiamo un altro giorno vivi, ci pagano per divertirci come porno divi, DJ Arsh, Joint, Bong, Purini, noi soci, voi froci, concubini, inutile che mandi tutti i cuoricini, mi sa che t'ascoltano solo i tuoi cugini, svelto non mi puoi superare, smetto dopo il mio funerale, stile che non puoi più fermare, rime che non puoi numerare, ci copiate ma pure male, rime brutte tipo tutte in aree, si deforma la strumentale, vedi l'ombra del nucleare, mangio gli scarsi a colazione, faccio gli incastri a rotazione, scacco matto in quattro passi, quattro assi in dotazione, tu c'hai solo quattro sassi, fatti l'assicurazione, perché se alzi i bassi fra ti scassi un'articolazione, se ci ascoltassi e catturassi quest'innovazione, capiresti perché coi miei testi è sempre un'ovazione, bevo la vodka finché mi viene la gotta, mi credi figo, ma queste rime le scrivo in canotta, porto la fotta, qua sotto il palco fanno la lotta, flo da mitomane, tu una giovane marmotta, scriviamo a quattro mani, manda a quattro zampe, al mio concerto gatto navi stavi a quattro zampe, flo sfattonante, ho un altro anthem, utter proof, facci fare quattro stampe, aho spegni sta merda e andiamo se ne va, grazie a tutti